Siamo sempre a Genova, in Piazza dei Ferrari questa volta. Tanto che ci siamo, vi mostriamo un po' la nostra città. Allora, oggi abbiamo uno Scania Rally Track, questa versione qua che praticamente va sulle piste. Ne abbiamo diversi di questi, questo qua mi piaceva in particolare perché effettivamente è un po' come un camion originale, cioè non è troppo fantasy, anche se è fatto per le piste. Ne abbiamo altri di questi che poi faremo magari uno speciale su questo tipo di camion. Ci vediamo alla prossima, un saluto da Genova.